5, 4, 3, 2, 1, via via, vai via, 100 100, sinistra 4 a rei, 30, via, destra 4, subito sinistra 4, spunta, subito sinistra 4, in sinistra 4, questa, in destra 3, subito sinistra 3, via 300, via 300 Destra 3 lunga qui ai cartelli, entra dopo, entra, via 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 via, sinistra 2, qui, spunta, in destra 3, subito sinistra 3 lunga Subito sinistra 3 lunga, subito destra 2 sul ponte, 2, via, accenno sinistro, in destra 4, sinistra 4, diventa 3, rientra tardi eh Ora, diventa 3 al blu, via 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 via, 3 al blu, eccolo, in destra 3 più 50 Tieni giù, tieni giù, fregatene Al rosso, sinistra 3 due volte, stai l'uomo Via via, dentro, fuori Dentro, la seconda In destra 3 lunga Destra 3 lunga, aspetta, entra, 50 Giù, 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 bravo Al rosso, sinistra 2, qui, 2 Per destra 4 Sponta Destra 3, qui In sinistra 3 lunga, 3 lunga Interno eh, stai attaccato Tieni giù, giù, fino a fondo, fino a fondo Destra 3 meno, 3 meno Meno In sinistra 3 meno Dentro tutta Destra 3 Bravo, destra 3 Sul ponte, destra 2 Accenno sinistro Tornante sinistro Tornante sinistro Sinistra 3 lunga Destra 4, sinistra 3 lunga Due volte, due volte Questa è la seconda Destra 4 Al cartello, destra 4 Al cartello, sinistra 3 Tornante destro, tornante destro 20 Sponta eh, sinistra 2 Destra 3 Sponta Tata Via, 3, via Dosso, destra 3 pieno 20 Destra 4 Destra 4 In destra 3 Subito sinistra 3 Subito sinistra 3 Sponta eh Subito destra 3 poi Sponta Subito sinistra 2 Sponta Destra 4 Via, via, via Sinistra Destra 4 Sinistra 3 Quella dopo Dosso 10 Sinistra 3 Sinistra 3 Via, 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 via Giù, giù, giù Via, destro Via, via, 300 Lì in fondo A questo cartello Cioè Destra 4 Lunga E attenzione Dosso Subito destra 2 Chiude Subito destra 2 Chiude Eccolo qui Eccolo qui Ci siamo Chiude Brai Destra 4 In destra 4 Meno Destra 4 Meno Sistra 4 Doppia Doppia 1 Stai l'arco 2 Tieni giù 100 Accenno sinistro In destra 3 Ancora Destra 3 Subito destra 2 Chiude qui in fondo Frena Frena Metti la marcia Metti la marcia Vai tranquillo Non è successo niente Sinistra 2 Sinistra 2 Tranquillo Tranquillo Destra 2 Subito sinistra 2 Subito sinistra 2 Tranquillo 50 Destra 3 Destra 3 Subito tornante sinistro Subito tornante sinistro Subito Vai Sinistra 3 Subito Destra 3 Doppia 3 Doppia Una Due Sinistra 2 Subito destra 2 Sponta Subito destra 2 Eccola Subito sinistra 2 Eccola Sponta Destra 4 Eccola Destra 4 Eccola Sinistra 2 2 Subito destra 2 Sponta Eccola Subito sinistra 2 Sponda 2 Sponda Destra 3 Sponda Subito sinistra 2 Sponda Subito destra 2 Sponda Subito sinistra 3 Lunga 3 lunga 30 Attenzione Destra 2 Siamo arrivati Destra 2 Sta attento 100 Pieno fino in fondo Pieno fino in fondo Finita Stai calmo Tranquillo Non è successo nulla L'abbiamo di presa Tranquillo